Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Nel video di oggi andiamo a vedere come inviare una criptovaluta da Binance verso Kraken, vendere la nostra criptovaluta per euro e prelevare euro verso il nostro conto corrente utilizzando Kraken. Questo ci serve per imparare come vendere una cripto su Kraken e prelevare in valuta fiat, ma soprattutto ci va a insegnare altri metodi di prelievo oltre a Binance. Come ben sappiamo, gli exchange possono eventualmente bloccare i prelievi o i depositi. Noi dobbiamo avere degli exit per riuscire a inviare criptovalute all'esterno, ma soprattutto per uscire completamente dalle criptovalute in euro verso i nostri conti correnti. Ovviamente andiamo a vedere tutto questo dopo la sigla. In un video precedente vi ho fatto vedere come da Binance si può inviare una criptovaluta su Coinbase, uscire in euro tramite PayPal. Questi accorgimenti servono come nel recente caso di Binance che blocca i prelievi in euro, dobbiamo trovare un exit per l'appunto in valuta fiat tramite un altro exchange. Adesso supponiamo di avere degli USDT all'interno del nostro portafoglio di Binance, voler prelevare in euro, che ovviamente non si può fare, e andremo a mandarli questa volta non più a Coinbase ma a Kraken. Per fare ciò ovviamente dovete avere un account verificato sia su Binance che su Kraken. Supponiamo che abbiate questo account verificato in entrambi gli exchange. Cosa dobbiamo fare? Andiamo sull'exchange dove dobbiamo ricevere i nostri USDT. Andiamo su Kraken, andiamo su versamenti, in questo caso scegliamo deposito. Le prime che troviamo sono valute fiat e noi ci dobbiamo spostare in criptovalute. Vogliamo depositare USDT, quindi facciamo prima fare una ricerca scritta USDT, Tether. Clicchiamo. Arrivati a questo punto dobbiamo andare a controllare il metodo di deposito, ovvero quale chain utilizzare. Sappiamo bene che se usiamo la chain di Ethereum su Tether per inviare Tether all'exchange di Kraken pagheremo veramente tante fee. Kraken ci permette di utilizzare Omnichain e ERC20 che lo escludiamo, oppure la TRC20 che è la Tron Chain, che anche questa come la Binance Smart Chain è poco costosa. Adesso ci spostiamo su Binance, tanto abbiamo deciso che vogliamo trasportare Tether tramite la TRC20, andiamo a vedere se Binance ce lo permette. Torniamo sull'exchange, wallet spot, aspettiamo il caricamento, andiamo su preleva, selezioniamo la valuta, in questo caso Tether. A questo punto andiamo a vedere quale rete di invio supporta Binance. Binance è tra le più complete, supporta il BEP2, BEP20 Binance Smart Chain, Ethereum e TRC20, la stessa dove noi vogliamo utilizzare per depositare su Kraken. Quindi cosa facciamo? Una volta che abbiamo selezionato TRC20 e verificato che Binance la supporta, facciamo genera un indirizzo di deposito, copiamo il nostro wallet, ci spostiamo su Binance, inseriamo l'indirizzo, vedete che da verde perché l'indirizzo è corretto, in automatico prende TRC20, selezioniamo massimo come importo e andiamo a fare prelievo. Compiliamo i due form e diamo l'invio. La transazione rimane su alla voce prelievi recenti, attendiamo una conferma e tra poco andremo a vedere su Kraken il nostro ricevimento. Spostandoci su Kraken vediamo il codice ID, deposito, Tether e il quantitativo in conferma, quindi la transazione è stata inviata con successo, aspettiamo la conferma della chain di Kraken e ci verranno accreditati 29,4 USDT. Mi raccomando, se non avete mai utilizzato Kraken per comprare e vendere, vi chiederà di inserire e di aumentare la sicurezza del vostro account con ad esempio il Google Authenticator, quindi l'autenticazione a due fattori. Una volta inserita questa sicurezza non potrete operare per 72 ore, non potrete prelevare euro o criptovalute, quindi se avete intenzione di utilizzare Kraken anche per questo servizio vi conviene, una volta registrati, abilitare subito la sicurezza nel vostro account. Allora siamo a questa schermata o comunque siamo in una qualsiasi pagina di Kraken, andiamo a vendere la nostra criptovaluta, in questo caso per me è Tether. Clicchiamo su prezzi, aspettiamo che si carica la schermata, selezioniamo la nostra criptovaluta, Tether per me,
clicchiamo sulla destra comprare o vendere. Nella schermata successiva noi potremo andare a comprare, vendere o convertire la nostra criptovaluta. Io in questo caso la voglio vendere per euro, seleziono vendi massimo, clicchiamo su anteprima vendita. Noi qua vediamo che andiamo a scambiare 28 Tether per un totale in euro di 24,01, le fee saranno dello 0,36 centesimi di euro, quindi come totale andremo a ottenere 23,65 euro. Clicchiamo vendi ora e in pochi secondi Tether verrà venduta e andrà nel nostro portafoglio euro. Dopodiché dobbiamo prelevare i nostri euro, quindi dove andiamo? Andiamo su versamenti, in basso, vedete che io ho 23,65 in questo momento, clicchiamo più a destra su prelevare, selezioniamo uno dei seguenti metodi e lasciamo SEPA. Se non abbiamo ancora inserito il nostro IBAN, andiamo qua in basso su aggiungi SEPA all'account, completiamo i nostri dati e poi andiamo a richiedere il prelievo e ci verranno riaccreditati 23,65 euro, comunque l'importo che vogliamo prelevare, sul nostro conto corrente. Se non volessimo prelevare euro ma riconvertire in una criptovaluta, possiamo anche supporre di aver inviato 23 euro all'interno del nostro portafoglio di Kraken e dobbiamo comprare una criptovaluta. Come si fa? È facile, basta andare in alto a destra, compra cripto. A questo punto si apre questa schermata, vedete paga con Kraken saldo euro, 23,65 euro. Cosa andiamo a comprare? Qua ci sono tutte le valute supportate e noi non dobbiamo far altro che andare a scegliere la nostra cripto. Voglio ricomprare ad esempio di nuovo Tether, seleziono Tether, clicco su compra massimo. Facciamo l'anteprima dell'acquisto, come vedete c'è sempre 0,35 centesimi di euro di fee, veramente basse, clicchiamo su compra ora e in questo caso io ho riconvertito i miei euro in Tether. Supponiamo di voler fare l'operazione inversa, quindi farla uscire dall'exchange Kraken verso un qualsiasi altro exchange o un qualsiasi altro wallet. Io prendo per esempio sempre il classico Binance. Cosa devo fare? Devo andare su Binance, Wallet Spot, in questo caso si va a selezionare la voce deposita, seleziono la valuta che voglio ricevere all'interno del mio exchange, deposita cripto in alto a destra, seleziono la moneta, seleziono Tether. Arrivati a questa schermata dobbiamo generare il nostro indirizzo di ricevimento e selezionare la rete. Prima di selezionare una di queste reti ci dobbiamo spostare su Kraken, andare alla voce versamenti, andiamo in basso alla sezione criptovalute, selezioniamo Tether, invio, prelievo e andiamo a vedere la rete che ci permette di utilizzare Kraken di invio, dove vediamo la rete Omni, ERC20 o TRC20. Noi usiamo TRC20 perché è quella più economica. Ci spostiamo su Binance, andiamo a vedere se corrisponde alla rete TRC20, clicchiamo rete. Perfetto, c'è la rete TRC20, la selezioniamo, generiamo l'indirizzo e facciamo copia. Ci spostiamo su Kraken, controlliamo bene che sia TRC20 selezionato, andiamo aggiungi un Tether TRC20 address, qua sotto andiamo a incollare l'indirizzo che abbiamo copiato da Binance, diamo nome a questo indirizzo, aggiungiamo l'indirizzo, gli diamo la conferma, lo andiamo a selezionare alla voce indirizzo di prelievo, mettiamo importo da prelevare 100% in questo caso. Come leggiamo dobbiamo andare al nostro indirizzo email e confermare l'aggiunta di questo portafoglio. Mi sposto sulla mia email, do l'approvazione cliccando sul link che mi è arrivato al mio indirizzo email e andiamo di nuovo su Kraken. A questo punto noi abbiamo confermato l'indirizzo, quindi per Kraken è registrato, clicchiamo su prelievo e andiamo a dare l'invio. Prelievo inviato con successo. Io tra pochi minuti troverò i miei Tether all'interno di Binance. Siamo arrivati anche per oggi alla fine del nostro appuntamento, spero che questo video vi sia stato utile, mi raccomando iscrivetevi al canale per supportare il mio lavoro, lasciatemi un like, commentate i miei video ed unitevi alla nostra community Telegram per fare due chiacchiere insieme a noi e per ricevere il supporto di cui avete bisogno. Ciao a tutti, a domani!